Innanzitutto saluto tutti voi presenti, siete venuti così numerosi al nostro convegno. Saluto il dottor Pontara che ci rappresenta un po' tutto il mondo della scuola veronese, saluto i relatori e ecco, prima di cominciare il nostro incontro una parola a Monsignor Roberto De Valli, vicario della pastorale, che appunto segue tutta l'attività anche della pastorale della scuola, che ci porta un saluto anche a nome del Vescovo, quindi lo accogliamo e lo ascoltiamo con particolare attenzione. Buonasera, grazie per l'invito. Davvero il Vescovo è vicino, già abbiamo potuto leggere alcune parole mentre passavano le immagini in attesa di cominciare questa assemblea, e sappiamo quanto il nostro Vescovo è appassionato alla scuola, come ce l'ha nel sangue, perché possiamo dire che dalla prima elementare, quando eravamo compagni di banco nella stessa scuola a San Martino Bonalbergo, poi in seminario, e poi lui ha continuato come insegnante e docente di varie discipline e anche con responsabilità direttive della scuola, come vive questo tema, e quindi a nome suo porto il saluto, la presenza, una benedizione che accompagna tutto il lavoro che ciascuno profonde nella propria professionalità e nel proprio servizio. Un augurio che vorrei fare anche con le parole della Conferenza Episcopale Italiana nel documento dedicare alla vita buona del Vangelo per questo decennio. I vescovi parlano anche della scuola, ma fanno un passaggio che è molto interessante perché riguarda tutti, non soltanto la scuola. Dicono sostanzialmente: dobbiamo attuare delle alleanze educative, e per alleanza educativa si intende la famiglia che si allea con la scuola, che si allea con il mondo dello sport, che si allea con gli ambienti culturali, che si allea con ambienti parrocchiali, con tutti gli enti che in qualunque modo hanno a che fare con un lavoro di educazione, di trasmissione del sapere, di formazione e di aiutare e accompagnare la crescita dei bambini, dei ragazzi e dei giovani. Quindi penso che questo obiettivo e anche questo metodo di alleanza educativa sia quanto mai importante e proficuo. Oggi ci vuole questa alleanza. Una volta forse era presupposta o era di fatto praticata, perché tornavi a casa da scuola, la maestra mi ha detto e la mamma correggeva quanto amplificava la correzione della maestra o del parroco o del professore. Oggi comunque non è di mia competenza parlare di questo. Grazie della vostra presenza, del vostro impegno, del servizio che svolgete, sacerdoti, laici e religiosi nell'ambito della scuola, all'ufficio scuola della diocesi, alla consulta della pastorale scolastica e a tutti questi esimi relatori che ci onorano della loro competenza e della loro passione. Grazie. Il mio intervento è introduttorio al nostro incontro, perché quest'anno si svolge in maniera un po' diversa rispetto agli anni precedenti, dove ci trovavamo per una sorta di tavola rotonda fra gli intervenuti e avevamo poi anche il tempo per qualche intervento da parte anche dei partecipanti. Ecco, la consulta della pastorale scolastica, sapete, il punto di incontro diocesano delle associazioni, degli organismi, dei movimenti di ispirazione cristiana che operano nella scuola. È il segno di questa attenzione della nostra Chiesa alla realtà della scuola. Siamo circa una trentina di membri appartenenti alle diverse componenti della scuola, dirigenti, insegnanti, genitori e studenti.
negli incontri dello scorso anno abbiamo riflettuto sul tema l'insegnamento della religione cattolica e scuola, proprio perché la stragrande maggioranza di voi siete insegnanti di religione, quindi come addetti ai lavori e come esperti probabilmente avete chiaro anche lo statuto della disciplina, però al di fuori di chi è particolarmente competente c'è il rischio di confondere ancora la realtà dell'insegnamento della religione con ciò che non è. Ecco, dico soltanto due brevi flash proprio per iniziare. Un paio d'anni fa un dirigente di una scuola mi chiama, quando al periodo, siamo a fine dell'anno scolastico in vista del nuovo anno, e mi chiede se per l'anno 21 avessi potuto assegnargli come insegnante di religione un sacerdote, perché potesse insomma fare bene il compito di educazione religiosa degli studenti della sua scuola. E quindi qua, ecco, altro episodio ricorrente che riguarda i miei confratelli sacerdoti. Più volte quando mi incontrano o appunto in curia o anche in giro, ecco, mi vedono e mi dicono: ah, sei anche responsabile dell'ufficio catechistico? Dico: no, sono dell'ufficio scuola. Andando avanti con i discorsi ritorna però più volte l'ufficio catechistico, proprio perché chi di voi è un insegnante di religione ha anche più anni di insegnamento si ricorda che all'inizio gli insegnanti di religione erano legati nei primi anni appunto all'ufficio catechistico, ed è rimasta un po' anche nei preti questa idea che comunque insomma l'insegnamento della religione a scuola ha a che fare comunque con la catechesi. Ecco, quindi se noi allarghiamo lo sguardo al di là, dicevo, degli stretti competenti, delle strette persone interessate, c'è ancora il rischio di questa confusione. E diciamo, parlando a un gruppetto di persone all'inizio dell'anno della fede, ho detto: il catechista in un certo senso fa la domanda: credi tu in Gesù? Cioè vuole proporre la fede. L'insegnante di religione invece ti dice: questi sono i contenuti della fede in Gesù. Dopo l'adesione spetta a te, io non ti propongo di arrivare a credere, ti dico cosa vuol dire credere in Gesù, quali sono appunto gli aspetti della religione cristiana. Ecco, se diciamo teoricamente questo è chiaro, non lo è dal punto di vista concreto. Allora, con la consulta abbiamo riflettuto lungo l'anno, con diversi incontri, su questi aspetti specifici dell'insegnamento della religione cattolica. E nel quaderno che verrà consegnato alla fine IAVC e scuole, il quinto quaderno della consulta, troverete appunto i diversi interventi che ci hanno accompagnato durante l'anno. Abbiamo avuto la testimonianza di alcuni insegnanti di religione, poi il professor Romio dell'Università Salesiana di Roma, che ci ha parlato della maturazione delle competenze religiose nell'orizzonte della pedagogia hermeneutica, il professor Roberto Giuliani di religione cattolica come risorsa per tutti. Poi abbiamo avuto una discussione con le diverse componenti della scuola, dirigenti, studenti, docenti e famiglie, e anche un intervento del nostro vescovo che ci ha detto come lui, appunto da pastore della nostra diocesi, vede l'insegnamento della religione cattolica. E quindi diciamo, per questo intervento del vescovo e per le altre voci che trovate nel quaderno, ecco, è un contributo prezioso sullo stato dell'insegnamento della religione cattolica oggi a Verona. Ma questa sera, invece che chiamare tutti questi che hanno parlato durante l'anno a esporre le loro conclusioni, abbiamo pensato di cambiare le voci e troveremo allora una modalità per il nostro convegno che sarà portata avanti in questo modo. Anzitutto abbiamo chiesto al professor Dario Olivieri dell'Osservatorio Socio-Religioso del Triveneto, fondatore dell'Osservatorio e anche dal punto di vista dello studio statistico dei fenomeni religiosi, uno dei massimi esperti italiani
anche che da anni segue in particolare l'insegnamento della religione cattolica. Allora, a lui abbiamo chiesto alcuni aspetti sulla metamorfosi dell'insegnamento della religione negli ultimi 20 anni in Italia e a Verona, per rendersi conto, quando parliamo di religione cattolica, di insegnamento di religione, cosa vuol dire dal punto di vista statistico, ecco, quantitativo. Poi al professor Roberto Giuliani, responsabile dell'ufficio della religione cattolica della diocesi di Trento, invece un breve intervento che tocca gli aspetti, diciamo, più legati alla modalità pedagogico-didattica dell'insegnamento della religione, un po' soprattutto degli RC oggi. Perché, cosa, come? Sono le 3 parole guida. Poi il professor Luciano Carazzolo, preside al Liceo Galilei a Verona e anche presidente del collegio dei presidi della provincia di Verona, ecco, come dal punto di vista di un dirigente scolastico si colloca con l'attenzione della scuola all'insegnamento e anche all'insegnante di religione cattolica, cercando di evidenziarne gli aspetti positivi e anche gli elementi di difficoltà dal punto di vista di un dirigente. E poi le testimonianze di 2 insegnanti di religione che partecipano anche alla consulta. Ecco, anche il preside Carazzolo è membro della consulta, quindi anche sentiamo la voce di chi opera, di chi si incontra mensilmente nella consulta. Allora, l'insegnante la professoressa Breviglia Luna, insegnante di religione cattolica della scuola primaria, il professor Francesco Zenari della scuola secondaria di secondo grado. E quindi sentiremo la testimonianza diretta, ecco, di chi opera come insegnante, di chi condivide il nostro lavoro. Ecco, prima di dare la parola al professor Olivieri, di iniziare i diversi interventi, permettete il mio ringraziamento a tutti i membri della consulta per il loro apporto, per la loro partecipazione sempre così importante, così preziosa e così anche piena di impegno di collaborazione, ecco, per la rappresentatività anche di tutte le diverse componenti che partecipano nella scuola e che rendono la nostra consulta diocesana particolarmente significativa. Un grazie anche al Comune di Verona, nella persona dell'assessore all'istruzione Alberto Venetti, che ci ha concesso il patrocinio e anche l'uso gratuito, ecco, anche quest'anno, di questo auditorium così prestigioso. Ringrazio, ecco, anche il dottor Pontara, direttore dell'ufficio scolastico territoriale di Verona, per la sua presenza al convegno ma anche ai lavori della consulta. E auspico che sia per tutti voi un pomeriggio, ecco, proficuo, che attraverso diversi interventi possiamo nuovamente essere motivati come insegnanti di religione nel nostro impegno, nel nostro lavoro nella scuola, all'interno appunto della scuola. Ricordando come anche l'intesa del 28 giugno ha ribadito l'importanza di questa presenza nella scuola dell'insegnamento della religione cattolica e quindi che possa essere, ecco, un convegno che aiuti tutti noi in questo, e anche per chi di noi non insegna, per chi di voi non insegna religione ma è venuto per sentire un aggiornamento o comunque un approfondimento su questo tema, possa servire per avere un chiarimento su questa realtà così importante nel mondo della scuola. Grazie, e con la parola allora al professor Olivieri. Devo dare i numeri all'intervistico, mi servirò di alcuni principi. Anzitutto, premetto che ormai da diversi anni l'Osservatorio Socio-Religioso Triveneto, per conto del Servizio Nazionale del DRC della CEI, rileva alcuni aspetti dell'insegnamento della religione cattolica nelle scuole statali italiane. Ora il tema che vorrei affrontare oggi con voi non riguarda tutto l'argomento, ma solo una parte. Cosa è cambiato in questi ultimi 20 anni, in realtà sono 19, nel docente di religione? Esaminando alcuni aspetti dell'attività del docente di religione, in particolare la composizione del corpo docente, l'orario settimanale,
Ancora, lo stato giuridico, ancora, il numero di scuole in cui opera, sono elementi qualificanti il lavoro che mi spiace porta avanti quotidianamente. Data la sede in cui ci troviamo, vedrò i dati nazionali, la sede di Verona, vedrò anche quelli della diocesi di Verona, anche perché appaiono alcune significative differenze in certi aspetti. Ma prima di entrare nel cuore del tema, vorrei darvi un'idea di quella che è la dimensione del fenomeno del VRC, perché non sempre siamo o sono consapevoli del fatto che si tratta di una richiesta da parte di milioni di persone, e adesso vedremo in quali termini si presenta. Parliamo delle percentuali. Come vedete dal grafico da una parte e dalla tabella, la prima rilevazione che abbiamo fatto è stata nel 93-94. Dopodiché di anno in anno procederà ancora. Siamo ovviamente con i dati dell'anno scolastico 2011-2012 dell'anno scorso, e tanto nel periodo considerato la prima cosa che si osserva si è mantenuta molto elevata la richiesta di RC, il segno facoltativa, pur in presenza di una lieve flessione. In questi 19 anni abbiamo avuto il 4,2% di perdite di persone che hanno abbandonato la richiesta di RC. Siccome i tassi anni sono più facili da rilevare e da cogliere, se guardiamo ogni anno mediamente quanto ha perso l'IRC, 2,2 studenti ogni 1000, una perdita modesta, molto limitata. Mi prego allora sottolineare un altro aspetto. Restringiamo il tempo, prendiamo dati più recenti, dal 2002 al 2010 la diminuzione è stata del 3,2%, del 4,2 al 3,2 è intervenuto negli ultimi periodi in cui l'immigrazione è stata più consistente. Riprendiamo questo dato per alcune riflessioni finali. Vediamo adesso di passare dalle percentuali alle teste, ai numeri. Secondo il Ministero, le scuole statali di queste fasce evidentemente, cioè infanzia primaria SS1, SS2, che chiamerò medie e superiori, anche se di solito il termine per superare la semplicità di iniziazione e velocità, erano più 7.702.000 nel 2009, l'ultimo dato ufficiale che ho trovato per questo. Ebbene, se applichiamo l'89,3%, che è il dato ultimo di frequenza all'IRC, possiamo considerare che più di 6.870.000 persone abbiano fruito nell'anno scorso dell'insegnamento della religione cattolica. E questo anche se non incentiva la partecipazione, per esempio, la modalità di svolgimento delle attività alternative. Se voi osservate, l'uscita da scuola è prevista nel 47% dei casi, studio non assistito 21,9%. Se poi guardiamo questi dati nelle superiori, ripeto, chi lo veniva perché sembrano secondari, 55,9% si va a spasso, 26,1% supera l'80%, lo sono delle due. Si conversa amabilmente con i compagni, la ricreazione, le attività didattiche formative sono ferme a meno del 7%, 6,9%. Secondo aspetto che non incentiva certamente la scelta dell'IRC, collocazione oraria, privilegia le ore mattinali, le prime e le ultime. E qui vorrei vedere se fosse lezione di matematica, fosse in alternativa a dormire un po' di più, un'ora in più, o andare a spasso, quante adesioni avrebbe. Vi parlavo anche di riflessi della situazione veronese sul dato nazionale. Come si colloca Verona? Beh, il grafico vi dà un'idea di là delle cifre che appaiono nella tabella. Frequenza di RC a Verona, dato bianco, frequenza di RC nazionale, dato rosso. Prima del 98-99 Verona era decisamente di sopra come frequenza di RC, il dato nazionale. Dopodiché dal 2000 in poi siamo sotto anche di percentuali consistenti, come vedete meno 0,5, meno 1,2, meno 0,8, meno 1,7, meno 1,6, meno 1,4. Forse con lo scorrere degli anni Verona è meno, la Verona femminile che era sempre la
comunicazione di altri tempi, non lo so. Passiamo al tema del mio dire. Il genere di religione, ieri e oggi, primo aspetto, composizione. Se osservate, dal 93 al 2011 i sacerdoti che erano il 29,6% passano al 9%, 3,9-27, quindi meno di un terzo. I religiosi da 3,4-0,3, un decimo. I religiosi crollano anche loro, 3,6, ma si dimezzano solo, passano dal 2,8%, 0,3, 1,8 sono percentuali marginali. Invece i laici crescono dal 63,4%, 18,2 laici, 45,2 di laici nel 93, passano all'88,8, 31,2 più 57,6. Poi un'altra notazione a livello nazionale, c'è una notevole prevalenza femminile significativa sotto il profilo statistico, 57,6 di donne contro 31,2 di laici. Mi piace sottolinearlo perché in Verona qualcosa cambia. In quali termini? Beh, insomma, in termini di sacerdoti dal 9,1 del dato nazionale siamo a 7,4, quindi un po' di meno. Le religiose da 0,3 passano a 0,6, non sono percentuali infinitesime che comunque sono il doppio quantitativamente confrontando le percentuali, ma sempre pochi numeri. Le religiose da 1,8 sono addirittura il triplo di Verona, ma sempre su un totale di 5,6, quindi su dati poco consistenti. Invece fra laici e laiche, intanto a livello complessivo siamo su per giù a livello nazionale, 86,4 in Verona contro 88,8 in Italia. Ma quello che colpisce è che fra i laici ci sono molto più maschi, come vedete, 51,2 e femmine 35. Praticamente invertita la situazione nazionale. Non so perché, ma come si occupava di queste cose, forse sarà una giustificazione o comunque compensare la serie storica dei dati. Altro aspetto del DR, l'orario settimanale. Nella prima parte della tabella ci sono insieme le medie e le superiori. Diciamo che dal 93 a oggi l'orario medio settimanale è cresciuto da 13,2 ore alla settimana a 16,1. Vediamo gli orari di cattedra che passano dal 23,7 a 72,4, 23, 46, triplo. Nelle secondarie di primo grado da 16 a 66%. Ora più in fondo la convergenza verso una situazione di tempo pieno e di cattedra. Le secondarie di primo grado dicevo da 16 si passa a 66, 16, 32, 64, il quadro. Per secondarie di secondo grado da 29 a 77, notevolissimo balzo anche qui, anche se un po' meno marcato. Forse un passo significativo nella prospettiva dell'eliminazione del precariato, l'insegnante di religione che può perso poche ore, forse, a lui commenti. E Verona come è messa in questa ottica? Beh, se voi osservate intanto il primo aspetto della diocesi di Verona, l'orario degli insegnanti di religione è meno elevato, 15,6 ore settimanali contro 16,1. I dati che vi do sono sempre dell'ultimo anno, 2011-2012, segnala anche questa tabella una quota di IDR con il orario incompleto, cioè io vedo precario, incompleto non ancora raggiunto l'orario di cattedra, 35,1%, è quella lì, sensibilmente più alta della quota prevista, ma rilevata in ambito nazionale, 27,5. La differenza tra chi ha l'orario incompleto e gli altri è ancora maggiore nelle scuole secondarie di secondo grado, nelle superiori, dove costoro costituiscono una frazione assai più numerosa, come vedete il 36,7% a orario incompleto nelle superiori, contro il 22,8% del dato nazionale. Indica quanto sia un po' più precaria la situazione in termini di orario che vive Verona rispetto alla situazione nazionale. Altro aspetto, numero di scuole in cui insegna i docenti di religione. Ovvio che la situazione
fisiologica che quella di insegnare in una scuola. Abbiamo che allora, nel 93, il 72% insegnava in una scuola, oggi è calata questa percentuale, cioè il 61%. Quindi la necessità di operare in più sedi è cresciuta. Se allora era il 72%, ora siamo al 62%. Chi opera in 3 o più scuole sono 3, 6, 4, 0, 4, il 4%, allora 7, 2, 9, quasi il 10%. Si è aggravata decisamente la situazione. Il disagio è cresciuto forse come prezzo per la minor precarietà del lavoro. Non lo so, lancio sempre degli stimoli sui dati statistici, sono brutale per i numeri per cui non capisco niente, però vi do degli elementi di riflessione. Vediamo per Roma. Il numero di scuole in cui insegna l'IDR, Italia e Roma. Siamo lì, una scuola 61,1 contro 65, 2 scuole 29 contro 42, diciamo che rispetto alla situazione nazionale non risultano differenze apprezzabili. Però vediamo un po' cosa succede disaggregando i dati secondo il tipo di scuola. Non tanto per Verona rispetto all'Italia, ma in generale, tanto vale per, diciamo, la situazione nazionale. Sia in Italia che in Verona c'è una significativa discordanza fra le medie, con 2 più scuole c'è 53,7% in Verona, in Italia contro il 58%, quindi un po' più di mobilità, se non siamo lì. E quelli di primo grado, perché di secondo grado, nelle superiori, il 27,7% ha più di 2 scuole, contro il 22,1%. Questo è un indice chiaro che segnala che c'è molta più mobilità nelle scuole medie di quanto non accade nelle scuole superiori. Perché questo è un dato di fatto, è decisamente diversa la situazione 53-58, medie 27-22 superiori, differenza significativa. Passiamo all'ultimo aspetto, lo stato giuridico. Abbiamo regolato solo dal 2005 in poi, prima c'era da Roma non venivano indicazioni di rilevare questo aspetto. Ebbene, dal 2005, quindi ripeto, 2011, 6 anni, gli insegnanti di lavoro sono passati dal 45,4%, 41,5% a tempo pieno e 3,9% a tempo parziale, sono passati al 55,2%, quindi 45-55, circa 10 punti di aumento del passaggio in ruolo. Ovviamente questo aumento di passaggi in ruolo ha sminuito, ha ridotto i tempi determinati come una cattedra, sono passati da 37 a 21,7. Anche questo è un chiaro segnale di convergenza verso la stabilizzazione del ruolo. 6 anni, 10 punti in più, sicuramente significa che stiamo convergendo, almeno per ora, verso una situazione di minor precarietà. E in Verona? Allora sempre l'ultimo anno di rilevazione. Rispetto all'anno nazionale, le percentuali degli insegnanti di divisione di ruolo sono sensibilmente inferiori. 36,8 contro 51,8. La differenza significativa, 36,8 contro 51,8. Ovviamente sono compensate da un'incidenza nei tempi determinati con orario di cattedra, 30 contro 22,6, meno persone di ruolo tempo pieno, più persone a tempo determinato con orario di cattedra. La maggior precarietà della situazione veronese sussiste sia nelle scuole sia nelle medie, siamo a 35 contro 47, 12 punti di differenza, ma anche nelle superiori, 38 contro 55, sono differenze statisticamente significative. E adesso permettetemi un azzardo, sono dati nuovi di questo per vedere il futuro non è facile, anche perché i modelli matematici poggiano su quelli che sono i parametri precedenti e col vento che corre, anzi direi col profumo che si intende, non so se passato sia una fondata fonte di previsione per il futuro e prendiamole come incerte e orientative, perché faccio previsione sulle popolazioni in generale. Ebbene, il modello matematico
abbiamo applicato tiene conto dell'andamento degli ultimi 20 anni, adesso sono 19, e tenta di valutare a quello che succederà domani. Vediamo prima le percentuali. Se oggi abbiamo l'89,3% di persone che si avvalgono del BRC, fra 5 anni dovrebbero calare a 88,7, fra 10 anni a 87,4, poi a 86,1 e nel 2031-32, fra 20 anni, auguri, 84,8, che l'85% è la percentuale, è elevatissima di loro offerta promozionale, 85% di adesioni. Commutiamo queste percentuali in termini numerici, quantitativi, di persone, di testi, di 6.878 di oggi potrebbero calare 6.830 tra 5 anni, a 6.731 tra 10, a 6,6, a più di 6 milioni e mezzo fra 20 anni. E ripeto, 6 milioni e mezzo di persone che scrivono di RC, mi pare che rappresenti una domanda che vale. Quindi pensiamoci, perché sembra secondo modelli matematico-statistici. La situazione dovrebbe permanere, comunque c'è stata una lieve flessione, non essere così drammatica come qualcuno lo dipinge. Anche perché do un'ulteriore possibilità di riflessione che riguarda l'immigrazione. Uno degli aspetti per cui dovremmo cambiare tutto è consideriamo, per cui vediamo di nel lucido vedete quanti dovrebbero essere gli immigrati secondo il Ministero, dati nel 2011. Secondo il Ministero 7,9 e secondo l'OSREF, le nostre immigrazioni 8,1. Nelle varie scuole si va a 7,9, 8,1. E approfitto qui per ringraziare la diligenza e l'impegno dei docenti di divisione che ogni anno si sottacano la voglia di compilare le schede statistiche, e però qualcosa dicono. Perché, come ripeto, con i confronti che ho in questo senso e anche in altri con il Ministero abbiamo sempre una perfetta coincidenza. Quando li rilevano al Ministero, i nostri dati sono collimanti al decimo con quelli del Ministero. E quindi un grazie a tutti coloro che si impegnano e che spero che continuino a partire da poco anche le schede per il prossimo anno scolastico. Perché? Perché a volte emergono dati più facenti. Quando è arrivato la prima volta, 3 anni fa, il dato sulla partecipazione al DRC degli immigrati di finora cittadinanza italiana. Ebbene, nell'ultimo anno scolastico gli studenti stranieri, e intanto quanti sono? L'8,1 dell'anno prima del 2011 è diventato 8,7, un po' più. Di essi, quasi la metà, 48, tenete presente che l'80% poi erano gli immigrati. Quasi la metà, 48,4%, si è avvalso del DRC. Ovviamente la complementare frazione del 51,6 non ha frequentato l'IRC. E mi pare interessante rilevare come anche nelle superiori la percentuale sia del 49%, che c'è disaffezione che abbiamo in scala ridotta, perché l'85% frequenta anche fra gli italiani, l'85% rispetto all'89,3% del dato medio nazionale. Quindi tanti frequentano, quasi la metà, e in particolare anche nelle fasce di persone adulti, i nostri giovani delle scuole superiori. Adesso permettetemi un ragionamento che richiede un po' di impegno, ma insomma ve lo propongo lo stesso. Secondo i dati Istat dal 2002 al 2010, ecco perché inizio ho parlato del 2002-2010, gli studenti stranieri sono aumentati del 5,5%, quindi in classe, guardate, 5,5% di stranieri, in più di quanti non vi fossero nel 2002. Secondo le nostre rilevazioni, la frequenza in questo periodo, 2002-2010, è calata del 3,2%. Quindi il 3,2% non può sapere di IRC. Allora, di questo 5,5% di nuovi arrivati, più della metà, cioè il 51,6%, fa il 2,8% del 5,5%, non si è avvalso. Sono del 5,5%, ma di questi il 2,8% non frequenta l'IRC. Mentre la parte rimanente, l'abbiamo visto prima, il 48,4% ha seguito l'IRC. Cosa implica questo ragionamento? Gran parte del calo nelle frequenze, ovvero il 2,8% sul complessivo 3,2%, non mi viene di fare percentuali, quasi il 90% del calo intervenuto negli ultimi anni
è ascrivibile alla crescita della componente migratoria, non perché gli italiani, gli autoctoni abbiano cambiato idea, non è la fuga dalla loro religione, ma trova una larghissima giustificazione di quanto dell'87,5% della crescita dell'aumento dell'immigrazione. Considerazioni conclusive, altrimenti parlo troppo. Domanda di RC, attualmente 89,3%, supera il 90%, diventa il 91% se vediamo anche le cattoliche, queste sono statali, poi vediamo anche le cattoliche, sul totale è il 90,1%, quindi qualcosa di più. Coinvolge le statali abbiamo visto 6.870.000 studenti, un po' di più anche, e le relative famiglie. È richiesta anche da quasi metà degli stranieri. Allora, per soddisfare tale domanda, consistenza, e tener conto dei mutamenti in atto nella realtà italiana, in occasione della revisione del concordato è stata attuata una riforma dell'IRC che ha cambiato la proposta dell'insegnamento. Secondo queste direttrici, ci dice il Monsignor Giovanni Ambrosio, Presidente della Commissione Episcopale sulla scuola, non è certo una lezione di catechismo, bensì un'introduzione a quei valori fondanti della nostra realtà culturale che trovano la propria radice proprio nel cristianesimo. Solo se vi è una conoscenza precisa della nostra identità religiosa e culturale siamo in grado di essere ospitali e dialoganti nei confronti di tutti. Grazie per l'attenzione e buon lavoro a voi nel riuscire a realizzare queste direttrici. Auguri. Degli RC nazionali, ma soprattutto poi anche qui a Verona. E adesso sentiamo dal professor Giuliani un po' i presupposti teorici e epistemologici e della disciplina, appunto della religione cattolica come disciplina nella scuola. Buonasera a tutti, vedo se riesco a far partire il file, pare di sì. Ok, i numeri appena esposti in maniera molto efficace ci hanno dato una fotografia di una realtà, di una situazione molto chiara, molto definita, molto precisa, per certi versi anche sorprendente. Non dovrebbe essere perciò indispensabile, necessario, utile dare spiegazioni rispetto a questo fatto, a questo fenomeno che a distanza di più di 20 anni si presenta con questi dati di solidità. Tra l'altro abbiamo capito che per altri 20 anni più o meno possiamo stare tranquilli. Invece, come diceva il vostro direttore all'inizio, non è mai finita la necessità di giustificare, di spiegare, di dire di nuovo qual è il profilo e il significato e la finalità di questo servizio che d'intesa tra l'autorità scolastica e l'autorità ecclesiale si fa nella scuola. Perché solide, radicate, forti sono ormai le precomprensioni che tengono questo concetto dell'IRC legato a schemi precedenti, la confusione con la catechesi, eccetera. A 25 anni di distanza, con quasi il 50% degli alunni stranieri che la frequentano, ancora così binomio IRC catechesi o presenza strana, ambigua e non scolastica nella scuola permane. Per cui purtroppo ci lavoro sono un po' di anni in maniera ricorrente, ripetitiva, continua, sempre necessario provare a risalire, è quello che cerco di fare veramente con voi oggi, alle origini, alle fonti. I dati ci hanno presentato una realtà di oggi che però ha una storia lunga, che va fino ai primi anni '80. Allora, velocemente adesso, richiamatevi anzi sui tempi perché tendo a dilungarmi, proviamo a risalire fino alla fonte, all'origine, all'inizio di questa avventura, di questa storia che con questi connotati oggi si presenta a noi. Ecco, velocemente sintetizzando, questa è un po' la mappa della realtà, no? Perché cosa come, che cosa è l'IRC e perché si fa. Dovrebbe essere abbastanza scontato, noto e diffuso. Parlo ad esperti, lo sapete probabilmente meglio di me, torniamoci su per chiarirci insieme l'idea.
Credo che la questione fondamentale a monte di qualsiasi ragionamento sugli IRC sia quella di chiarire se è importante o no che la scuola si occupi di religione, se il fatto religioso, così come si presenta, così come si esprime in una società, rappresenti o meno una realtà di qualche rilievo nella vita del mondo, delle civiltà e della persona, tanto da prevedere un interesse per esso da parte della scuola. Questo secondo me è il nodo fondamentale. Il fatto religioso, qualcosa di significativo nella vita del mondo, e quindi la scuola se ne deve occupare o no? Questo è, in estrema sintesi, l'interrogativo che ha guidato chi all'inizio degli anni '80 si è trovato a discutere sulla revisione del concordato, sul cambiare i connotati a questa disciplina. D'accordo? E di fatto succede che l'IRC, così come anche oggi si svolge, è la risposta positiva a questo interrogativo. Ecco, lì la decisione fu che sì, il fatto religioso è qualcosa di rilevante dal punto di vista sociale, antropologico, storico, culturale, esistenziale, e quindi la scuola non può non occuparsene. Così come si occupa di tante altre cose importanti, anche di questa cosa è opportuno che se ne occupi. La forma e la maniera di occuparsene, ecco che ha preso i connotati, i confini, i contorni di quello chiamato da allora IRC. Siamo nel 1984 appunto. Questa è, possiamo chiamarla proprio la via italiana, è la forma di attenzione e di interesse per il fatto religioso che si esprime anche oggi concretamente nella scuola. Se dovesse definire l'IRC da una risposta sintetica, è questo. La forma, l'espressione, la manifestazione di interesse per il fatto religioso della scuola non è l'unica, no? Ce ne possono essere anche altre all'interno della disciplina, ma sicuramente quella prevalente, più rilevante, più diretta è l'IRC. Forma definita, appunto, lo sapete bene, dall'accordo concordatario. Anche prima c'era una forma di attenzione, non è nata lì. C'era una forma di attenzione decisamente diversa, probabilmente allora adeguata, oggi diremo certamente eccessiva. Allora la religione a scuola era la prima voce nelle pagelle in cima, era considerata fondamento e coronamento dell'attività educativa. Era il centro, era la cosa più importante da cui tutte le altre discendevano. Era un'attività ecclesiale, prettamente e precisamente ecclesiale. Lo Stato semplicemente apriva le porte e diceva: ok, entrate pure e fate quel che dovete fare. C'era da parte dello Stato una delega in bianco completa alla Chiesa nella gestione di questa attività, che aveva effettivamente finalità di tipo ecclesiale. C'era a questo punto anche una valutazione di merito da parte dello Stato rispetto ad una esperienza religiosa in particolare. Questa è l'esperienza religiosa che va bene, che lo Stato assume come propria, la religione di Stato, e quindi nella scuola trova posto legittimamente. Quindi era una forma di attenzione che la scuola prestava a questo ambito, a questo fenomeno, decisamente diversa da quella che assume il giorno dopo la revisione concordataria, che, ripeto, rappresenta una vera e propria rivoluzione, cambiamento sostanziale. Chiaramente su quella modalità espressiva della religione della scuola era un po' che si era aperto un dibattito talmente forte, talmente consistente da cambiarla appunto a seguito della revisione concordata. Quindi rispetto alla situazione precedente, se da una parte si mantiene il riferimento ad una specificità confessionale, dall'altra si abbandonano improprie intenzioni catechetiche e posizioni di primato nell'ordinamento scolastico. Il nuovo IRC, in poche parole, non si spendono grandi pagine per realizzare questa rivoluzione, si inserisce nel quadro delle finalità della scuola. C'è un passaggio proprio nell'articolo 9 della legge 121/85 che recepisce il concordato, in cui si dice l'IRC si svolge secondo le finalità della scuola. E questo è un confine, una serie di paletti
che ne determinano da lì in avanti proprio la metamorfosi, non più secondo finalità non ben definite o altre, ma secondo le finalità della scuola. Quindi l'IRC accetta di giocarsi, di mettersi in gioco sul terreno della scuola e secondo le finalità della stessa, non secondo altre finalità. Quindi rinuncia pienamente, apertamente e dichiaratamente a finalità di tipo ecclesiale, catechetico. Quindi l'obiettivo non è la conversione delle anime, ma è altro. D'accordo? La Repubblica Italiana e fonda questa scelta, questo ridimensionamento, questa revisione su un duplice ordine di motivazioni che prevalgono su tutto, di tipo storico e culturale. Non è più uno Stato che apre le porte e dice a qualcun altro entrate e fate pure. No, è la Repubblica Italiana che di suo riconosce il valore della cultura religiosa e tiene conto del fatto che i principi del cattolicesimo fanno parte del patrimonio storico del popolo italiano. È lo Stato che si fa carico in maniera più coinvolta, più diretta, più precisa di questo compito e poi decide di co-gestirlo insieme all'autorità ecclesiale, perché non ha tutte le competenze per farlo da solo. Ecco allora il termine intesa, che lo conoscete molto bene, tutto quello che riguarda l'IRC da allora in avanti si fa di intesa. Però con un'assunzione di responsabilità, di ruoli, di compiti da parte dello Stato prima inedita. Questo è un grosso passaggio. Lo Stato dice sì, è qualcosa che riguarda la scuola, non solo la Chiesa, che ci riguarda, che ci interessa, connota la storia e la cultura di un popolo, riguarda la vita delle persone, e allora ce ne dobbiamo occupare, secondo questa nuova forma, secondo le finalità della scuola. Studiare la cultura cristiana a scuola quindi non significa imporre una verità, ma in uno spazio pubblico e plurale permettere a ciascuno di meglio esercitare la propria libertà di cittadino di fronte a ciò che il cristianesimo propone, per poi appropriarsene o no, per ispirarsi ad esso o no, per il proprio avvenire come per il proprio agire alla società. Come si diceva prima, ci si ferma a un certo punto. L'ignoranza non è mai libertà. Il servizio che Chiesa e Stato insieme alla scuola attraverso gli RC svolgono è questo: fornire un vocabolario, fornire una serie di conoscenze e abilità di comprensione che permettono a chiunque di decifrare un fenomeno che, ci piaccia o no, c'è stato, c'è e ci sarà. Appropriarsi della capacità di decifrarlo, di conoscerlo, di comprenderlo, per poi eventualmente anche assumere posizioni rispetto a questo, è sicuramente un servizio alla libertà, no? La capacità, la possibilità di scegliere. Quindi questo passaggio ha chiarito i termini in maniera estremamente limpida, ha messo appunto dei paletti, ha disegnato una mappa precisa e quindi tutto doveva filare liscio, ovviamente. Ecco, poi se diamo invece un'occhiata a quello che è capitato, e in parte si giustifica quindi anche il fatto che oggi a più di 25 anni di distanza siamo qui ancora parlando, ultra addetti ai lavori, è evidente anche da alcuni segni, da alcuni tratti che cerco qui di recuperare velocissimamente. Se diamo un'occhiata alla pubblicistica che ha riguardato l'IRC in questi 20 anni, già subito si capisce qualche cosa a mio avviso. Ora, se solo leggiamo i titoli di alcuni libri, di alcune pubblicazioni ecco, che vengono da ricerche a livello significativo, non libri in genere così, di dettaglio, cominciamo subito già alla fine degli anni 80, primi anni 90, una disciplina in cammino, l'ora complessa, una disciplina al vivo, al passo coi tempi, una disciplina in evoluzione. Allora, fin da subito, questa realtà che il concordato dell'84 aveva tentato di definire, di delineare, di risolvere con poche frasi chiare, è continuamente sollecitata e sottoposta a stimoli, a sollecitazioni appunto, e non si è mai fermata, non è mai stata uguale a se stessa. Credo che nessun'altra disciplina della scuola abbia così raccolto sollecitazioni, spinta al rinnovamento, all'evoluzione, al cambiamento così consistenti, continue
come gli RC. Sono passati parecchi anni, però anche solo questo tratto, potremmo poi approfondire ma in un momento, ci dà questa idea di continuo movimento. Le costanti quando parliamo di RC sono movimento, cambiamento, complessità, transizione. Una realtà estremamente dinamica, tanto per provare a tracciare graficamente questa cosa. Si è quindi in questi anni passati da un profilo prevalentemente ecclesiale, vicino ai banchi della Chiesa, gradualmente verso, passano ai banchi della scuola, un profilo pienamente scolastico. Chiaramente questo processo a questo tempo è tuttora in atto. Affermazioni come quelle che il vostro direttore ci ha citato all'inizio ci fanno capire che non è ancora finita, no? Questo processo è tuttora in evoluzione. Un futuro ci sarà un profilo diverso, può darsi, no? La sfera magica prima veramente non ci permette di dare risposte a questo. Sicuramente, no? Se il cambiamento connota e caratterizza questa cosa, al di là degli atti giuridici e formali, no? Direi che in questi 20-25 anni l'IRC è molto cambiata. Se andiamo a vedere i vari interventi sui programmi, sui libri di testo, sui contratti, sulla legge lavoro, eccetera, eccetera, sono stati innumerevoli atti che ne hanno in qualche maniera delineato meglio la struttura, e questo processo è costantemente in itinere. D'accordo? Quindi, se dovessimo anche qui definirla, è una realtà decisamente dinamica, in cambiamento, sotto osservazione, mai in pace. No, siamo abituati ormai ogni tanto o il giornale o il ministro o butta sul fuoco un po' di legna e il fuoco ricomincia ad ardere. Ogni tentativo di scattare un'istantanea del nostro oggetto, gli RC, inevitabilmente porta a un'immagine mossa, non pienamente definita e precisata. E se questo da una parte è una fatica, dall'altra parte è anche segno di vitalità, di vigore, e i dati direi ce lo confermano. Ecco, ad incidere fortemente su questo processo evolutivo costante ci sono alcuni elementi che si possono così, anche se in maniera riduttiva, isolare. Certamente il dato del pluralismo. Credo che l'Italia sia cambiata molto in questi 20 anni. No? Questo è stato un dato che ha interpellato per primi gli insegnanti di religione. Guarda caso, ricordo molti anni fa, le prime presenze di alunni stranieri in una scuola ponevano problemi soprattutto a livello religioso. La mensa, quello che si mangia e non si mangia, in riferimento ai precetti religiosi, il giorno di festa. Le prime conflittualità che venivano fuori nel rapportarsi con esperienze culturali diverse erano quasi sempre connotate dalla dimensione religiosa. Il cambiamento in atto nella scuola, anche la scuola è una pentola a pressione, continuamente bolle, no? Non è mai neanche lei in pace e quindi coinvolge ogni disciplina. Anche il modo di pensare e di vivere la religione in Italia è cambiato molto. Una volta l'alleanza educativa era scontata, era implicita, adesso direi proprio di no. Il dibattito sulla laicità, che ha conosciuto periodi anche molto vivaci, no? Ecco, così alcuni cenni, questi elementi costanti e ricorrenti molto spesso si riversano, coinvolgono direttamente anche l'IRC. Siamo esposti all'intemperie. L'insegnante di religione sa che quando dice le mestiere che fa, se si trova sul treno o al bar o al ristorante, ecco, subito attira come un parafulmine la serie di interrogativi, di curiosità. Ma è una carta d'identità che vuol dire, non sono qui, prendetemi pure l'impiante se credete, sono pronto a tutto. L'insegnante di religione deve fare i conti anche con questo, no? Poi apprezzamenti anche, come dire sempre, però sicuramente sempre poi sollecitato a spiegare come mai. Non mi ricordo, ho insegnato per un po' di anni, e le prime mamme che venivano a dire, mi chiedono, ma lei può sposarsi? Proprio perché gli interessa. Era il 79, quindi no? Però è ancora così, no? Dobbiamo giustificarci, rendere ragione di quel che facciamo nella scuola, no? A questo dobbiamo essere abituati ormai.
Quindi ecco, mi piace identificare in estrema proprio sintesi gli RC come un laboratorio permanente, no? Che richiede quindi costanti energie, costante voglia, no? Una barca che naviga, vengo dalle montagne, mi piacciono le richiami e le immagini più acquatiche, e magari a volte anche un po' in bilico, no? Quando c'è anche un po' di neve non si sa bene sempre dove si va, però si sta andando da 25 anni oltre con quei numeri, ripeto, sorprendente. Però questa connotazione di laboratorio permanente secondo me rende l'idea. L'ultimo atto di questo movimento, no, è facilmente individuabile, già accennato nella recentissima revisione dell'intesa del 28 giugno, che va a toccare l'argomento dei titoli, che richiama la collocazione degli RC nell'ambito della scuola e che edita anche i nuovi programmi per la religione. Per cui devo dire che mi ha un po' sorpreso, no? L'uscita del ministro che un mese dopo dice dobbiamo rifare i programmi. Ha appena firmato un'intesa in cui si fanno i programmi, forse potrà lì, però sono cose che mi sfuggono la mia comprensione. L'importante in sostanza è che sia atei che credenti possano trovare lì che chiarire il loro modo di giudicare. Questa è un po' così in sintetici la finalità espressa. Tutto quanto detto era già contenuto, chiarito e dichiarato nell'84 in quelle piccole frasi. Però non è finita, c'è sempre bisogno di ricordarcelo e di ricordarlo a chi torna a noi lavora con noi. Però adesso vedere come si fa il riciclo, potremmo ribaltare sicuramente le parti, segnalo voi a me. Ho fatto un insegnante per 18 anni, adesso tanto non lo faccio, per lavoro tanto con gli insegnanti, allora com'è che si fa questo IRC alla fine? Anche questo spesso suscita curiosità. Mi viene da dire così come si fanno tutte le altre attività didattiche scolastiche. Però subito dopo mi viene da dire anche, ma non solo, sicuramente, no? Un'attività didattica fatta di alcune categorie pedagogiche e didattiche comuni a tutte le discipline, ma c'è anche qualche particolarità. Parlandone in ambienti esterni e estranei, più con gente della mia età che con le più giovani, si sente dire, ma tutto sommato cosa vuoi che sia? Fare insegnante di religione. Una nuova settimana, non è neanche materia d'esame, c'è chi sceglie di farlo e chi no, che problemi vuoi che ci siano, basta essere un po' bravi nell'intrattenere una classe, che poi tutto da dire, no? Il giorno d'oggi, vabbè, ma ne abbiamo avuto esperienza tutti, qualche film, delle videocassette, che adesso non ci sono anche più, però il giornale, quindi sembra, c'è molto ancora no, diffusa, chiaramente legata a esperienze concrete di questo tipo, non lo nego, però forse si è dimenticato di guardare gli ultimi 20-25 anni. Io penso che sia esattamente il contrario, ma proprio esattamente il contrario. Proprio per il fatto che tendenzialmente, non sempre, ma tendenzialmente, l'ha ricordato anche chi mi ha preceduto nei dati, ma tendenzialmente le condizioni di esercizio degli RC sono più problematiche rispetto a quelle che si presentano per altre materie, per altre discipline. Proprio perché le ore a disposizione sono poche, proprio perché qualche volta sono collocate anche in fasce marginali, classica prima e ultima ora, così chi non la fa esce, no, torna dopo. Proprio perché questa disciplina è sottoposta a scelta, proprio perché il significato e il valore di queste attività non sono scontati, proprio per tutto questo al docente, a mio avviso, è richiesto un di più di impegno, non un minimo, rispetto a un docente che ha tante ore, in poche classi o in una, che gestisce una disciplina che gode di una così legittimazione scontata, italiano, matematica, che sono convinto io che siano, non voglio dire, che ha lo strumento della valutazione e dell'esame usato impropriamente se vuoi, però che funziona, eccetera eccetera eccetera. Rispetto a uno che ha queste condizioni di esercizio non si può pensare che l'insegnante di religione abbia vita più facile, esattamente il contrario, ha condizioni di esercizio molto più complicate,
molto più difficile, a meno che non decida di non fare questo lavoro secondo occupare le ore così, ma io credo che durerebbe poco, no? Un insegnante sottoposto a tutte le intemperie di cui abbiamo parlato prima, che continua a fare l'insegnante di giorno perché lo vuole fare da professionista, e se lo vuole fare da professionista ha bisogno di impegnarsi e di lavorare più di altri colleghi, a mio avviso. Quindi esattamente il contrario di quello che può apparire in prima battuta, un po' come scalare l'Everest, di tornare in montagna. È chiaro che se sempre di scalare l'Everest si tratta, fare scuola, oggi sono bello impegnativo. È chiaro che se poi ho a disposizione 6 mesi, un anno, non ho scadenze, ci posso impiegare tutto il tempo che voglio. Ho le bombole di ossigeno, ho l'elicottero al campo base pronto a intervenire se c'è qualche problema, ho un budget sconfinato, ho una bella squadra di Sherpa che mi portano tutto il peso, è sempre la scalata dell'Everest, però se io comincio ad avere 15 giorni di tempo, perché dopo devo tornare al lavoro, uno Sherpa che sono riuscito a convincere ad accompagnarmi perché il budget era ridotto, non ho le bombole di ossigeno, dal campo base ho una tendina che ci sto appena, ecco, insomma, non credo che la scalata sia più semplice. O a quel punto rinuncio, vado sulle Sini, che sono più comodi, lascio una macchina, trasco Chiesa Nuova, vado sul Corno Aquilio e ho risolto il problema di non fare. Ma se voglio arrivare sulla cima dell'Everest mi dovrò impegnare molto di più di quell'altro che ha condizioni di esercizio diverse. Il viaggio dovrà essere programmato, e uso questo termine, mi capite appropriatamente, in maniera molto più precisa, molto più dettagliata. Non mi posso permettere improvvisazioni, mentre l'insegnante di giorno è sempre quello dell'improvvisazione, ma lì è improvvisa, parliamo dell'attualità. Allora ho scelto i destini, per capirci, ma se voglio fare la mia scalata ho necessità di programmare il poco tempo che ho, le poche risorse che ho, le condizioni di esercizio complicate, di programmarle in maniera precisa, professionale, molto più di chi ha margini maggiori. Ok? Non so se siete d'accordo. Per il resto, in via generale, direi che l'IRC ha problematiche comuni a tutte le altre discipline. La gestione delle classi, il rapporto con le famiglie, ne accenno solo una, che è quella della costante fluidità e variabilità delle norme, dei programmi, delle questioni. Intanto negli ultimi anni, Berlinguer, Moratti, Fiorone, Angelini, ecco, le riforme, e ogni volta si tratta di cominciare da capo, bisogna buttare tutto e ripartire. Questo è un problema che io sento percepisco molto nelle scuole. Ogni volta che vai a proporre una innovazione, la risposta è tipo questa qui: non ne voglio più sapere. Abbiamo appena finito di lavorare sugli OSA, adesso arriva le competenze, poi bisogna tornare. Ok? Questa secondo me è una difficoltà, no? Che si potrebbe semplificare, non caricarvi sempre addosso di più. Ecco, quindi si tratta di recuperare il valore della prassi come primo criterio. Individuo 2 criteri orientativi che ci possono dare una mano, secondo me. Il valore della prassi. Qualsiasi innovazione, qualsiasi riforma non cade su niente, non cade nel vuoto, c'era già qualcosa prima. Allora partiamo da lì. Quindi invece che bisogna ricominciare da capo un'altra volta, ecco, vediamo che c'è di nuovo, se c'è qualcosa di nuovo e di utile per migliorare il nostro fare, che già c'è e che spesso in buona parte va anche bene, no? Quindi accostare le innovazioni a partire da noi, da quel che stiamo già facendo. Invece ho visto quante volte alle scuole si butta l'adulto, si riparte per poi accorgersi dopo qualche mese che si lavora, ma questo non c'era, sì, però evidenziando i legami con la prassi abituale. Allora, prassi e professionalità acquisite ci sono, non è da ieri che siete nella scuola. Magari arrivano categorie pedagogiche didattiche nuove, ok? Verifica, eventuale aggiustamento, revisione sulla base di queste novità, ma il valore della prassi allora diventa tutto un po' più accettabile. Senza rivoluzione. Avete presente un timoniere? Anche il timoniere ogni volta che deve cambiare rotta torna un po' che cambia barca, no? Sono continui piccoli cambiamenti e aggiustamenti per mantenere la rotta.
L'altra categoria che mi sento di chiamare è nell'innovare, puntare sull'essenziale. Ci sono 1000 cose che si potrebbero, no, i mediatori, il rapporto educativo, gli strumenti didattici, la programmazione. No, che cos'è essenziale? Sono 3 elementi che entrano in gioco. Qualunque sia il modello didattico, il soggetto in apprendimento, c'è uno che lavora con noi, l'oggetto culturale, qualcosa di cui noi dobbiamo parlare, e le mie azioni. Dove si incrociano queste 3 cose, lì c'è l'essenziale. Che ho davanti, che significato può avere per lui questa cosa che io devo dire, e quindi io che devo fare. No? Proviamo a stringere il più possibile. No? Invece tante volte attività di promozione estremamente dispersive, magari utili, però tempo sempre meno. No? Cose da fare sempre di più, allora concentriamoci. E ci sono un paio di condizioni di sopravvivenza secondo me per l'IRC, senza le quali uno è che sia un IRC integrato, che lavora con i colleghi, che lavora con le altre discipline, addirittura anche fuori dalla scuola, in alleanza con un insegnante di religione che va per conto suo, va da nessuna parte, si isola, già tendenzialmente viene isolato, no? Non c'è la pagella, non c'è qui, non c'è lì, se poi anch'io tiro in barca, sto nel mio, vabbè, magari è un po' più comodo, qualche volta uno dice, tiro il fiato, quest'anno faccio solo le mie cose, ok? Però ecco, o questo IRC si presenta e si sviluppa in maniera integrata con la vita della scuola, della comunità, altrimenti davvero rischia di non sopravvivere. E l'altra cosa significativa, quando viene qualche insegnante, magari i primi anni vengono, dopo no, devo andare a cercare io, ma i primi anni vengono e mi portano la programmazione, mi fanno vedere, ma ho fatto vedere una cosa, io dico, lascia chiuso, prima ancora di aprire, trova una risposta, almeno una a questa domanda. Secondo te, per quale ragione, per quale motivo uno dei tuoi ragazzi, di prima media, di quinta elementare, di secondo superiore, dovrebbe o potrebbe essere interessato a quello che c'è scritto dentro io? Se mi trovi anche solo una risposta a questa cosa, apriamo e vediamo tutto. Se non c'è la risposta, cioè, a casa pensaci su un attimo e poi torno. Significativo, non solo per me, che bella unità ho fatto, capito? O per il dirigente perché l'hai fatta proprio sul protocollo, non manca niente, ma a quello che è lì davanti e al quale è diretta, per lui che significato può avere. Altre discipline questo problema se lo pongono, perché un buon insegnante se lo pone anche se è di matematica, però non hanno bisogno di queste cose, perché uno è lì obbligato a farla, se no brutto voto e cade in scuola. Con religione o uno la percepisce come significativa o non la fa. Per cui queste secondo me sono 2 condizioni di sopravvivenza. Devo fare il segno giustamente, taglio. Ecco, il prodotto che quindi esprime questo sforzo, questa attività, questo impegno, questa professionalità è la nostra programmazione, è lì che si esprime, che si vede, con l'unità didattica, l'unità di lavoro, però ecco qui proprio si deve attivare tra colleghi questo circuito, quando si sceglie il tema si approfondisce questo tema, ci si chiede anche, è chiaramente corretto, ortodosso rispetto ai documenti, d'accordo, ma mi chiedo anche è significativo per il soggetto di apprendimento? E poi io che cosa mi aspetto che gli alunni sappiano fare su questo tema alla fine del percorso didattico? E allora arrivo a formulare obiettivi che siano credibili, praticabili e organizzo il mio percorso in fase, tutte quelle che voglio, con tutti i mediatori che mi piacciono, però devo avere questa attenzione, ci deve essere un'esperienza umana di riferimento, devi dire qualcosa alla vita di quel ragazzo lì, deve essere specifica di RC, perché non la pace. Okay, anche l'amicizia, anche la tolleranza, ma posso tutto l'anno riceveranno 200 ore. Io sono insegnante di religione cattolica, la dimensione interreligiosa, la mia identità si precisa nel confronto, se me ne sto sempre da solo a casa mia rinchiuso a guardare nello specchio, posso anche arrivare a pensare di essere il più bello di tanto. Poi esco e mi dispiace, ma vedo che non è così. No, il confronto magari mi farà anche male, però cresco in consapevolezza e preciso la mia identità. Le risorse locali, abbiamo una realtà religiosa che vive sul territorio, andiamo a studiare chissà cosa, chissà dove, ci dimentichiamo, non succederà, però insomma tanto succede. E le connessioni, come dicevamo, con l'altra disciplina. Poi tutto il tema della verifica che ovviamente non sviluppo, però allora la mia necessità di programmare la scalata all'Everest prende anche una forma
che non è solo appunto formalismo per accontentare il dirigente o chi preferisce un cassetto, ma diventa la maniera per gestire il loro lavoro. E mi fermo qui. Trascuro tutto il tema delle competenze e arrivo alla fine, ho esagerato. Sarà anche una partita di carta qualche volta all'IRC, no? Non gode di una solidità tutta sua, però è da più di 25 anni che naviga in questo mare complicato e alla fine mi dà l'idea che a qualcuno torni decisamente utile. Grazie. Noi ascoltiamo ora la voce di chi all'interno della consulta vive la realtà della scuola e quindi si trova anche a confrontarsi con gli ARC. Anzitutto il preside Carazzone. Grazie. Io non ho slide, quindi con il permesso di Don Domenico resto comodamente seduto. E il primo messaggio è un grazie, è un apprezzamento che voglio esprimere all'ufficio scolastico della diocesi, perché offre questa occasione di riflessione e confronto fra educatori e operatori della scuola, come siamo tutti noi. Fa bene a tutti ogni tanto un po' di lentezza per pensare, e se fa bene a tutti, a chi fa il nostro lavoro fa ancora meglio. Per cui grazie. E gli interventi, forse meglio, scusate, gli interventi che abbiamo già raccolto sono davvero un'importantissima occasione di riflessione. Grazie quindi ai due relatori. Il mio pensiero si concretizza in una citazione che vi leggo subito di Romano Guardini. Potrebbe anche concludersi qua il mio intervento, ma poi Don Domenico mi guarda male e dice insomma un po' di più. Ecco la citazione. L'educatore deve avere ben chiaro al riguardo che a incidere maggiormente non è ciò che dice, bensì ciò che egli stesso è e fa. Questo crea l'atmosfera e il fanciullo, che non riflette o riflette poco, è soprattutto ricettivo dell'atmosfera. Si può dire che il primo fattore è ciò che l'educatore è, il secondo è ciò che l'educatore fa, solo il terzo è ciò che egli dice. Romano Guardini, L'età della vita, pagina 55, Vita e pensiero, edizioni. Io applico questa riflessione innanzitutto a me stesso e sono fermamente convinto che debba essere applicato ad ogni docente e ancora di più a quello di religione cattolica. Anche l'intervento del professor Giuliani ha sottolineato questo qualcosa di più. Lo riprendo. Secondo me, ancora di più per i docenti di religione cattolica, per tre ragioni. Secondo il mio modo di osservare il mio lavoro, le comunità scolastiche in cui ho lavorato, il mio punto di osservazione poi è prevalente sulla scuola superiore, perché è lì che mi trovo impegnato. Dicevo,
tre aspetti, tre ragioni per cui il docente di religione cattolica deve dare un po' di più per ciò che insegna, per le persone a cui lo insegna e per le persone con cui lo insegna. Brevemente, per ognuno di questi aspetti. Il cattolicesimo, abbiamo sentito molto bene, come parte del patrimonio storico e culturale del popolo italiano. Quindi un fatto pervasivo in moltissime, se non in tutte, le manifestazioni della nostra comunità civile, politica, culturale. Se è pervasivo è anche trasversale. Trasversale siamo a scuola, quindi trasversale a tutte le discipline scolastiche. Anche questo è un aspetto che ho colto dall'intervento del professor Giuliani, secondo le finalità della scuola. Altra ragione per cui dare di più, per le persone a cui l'insegnante di religione insegna. È il docente che viene a contatto con il più alto numero di bambini, ragazzi, adolescenti e giovani. Se opera bene, fa bene per molti. Se opera meno bene, pure lo fa per molti. E se resta al dato quantitativo, io vedo tanti ragazzi, quindi può essere rischioso, deve fare il passo verso la qualità delle relazioni. Mi rendo conto, non è facile, ma per questo forse si chiede qualcosa di più. Terza ragione per il di più, dicevo, per le persone con cui lo insegna. È il docente che interagisce con più consigli di classe e quindi con più colleghi. Dopo il preside è quello che si relaziona con più docenti. Forse si relaziona con più genitori del preside e anche con più studenti. Ha quindi un ruolo strategico in termini di dialogo alla ricerca del bene di questi ragazzi, di questi bambini, di questi giovani. Una riflessione piccola sul dialogo a partire dall'ascolto, dalla capacità di mettersi nei panni degli altri. Sto parlando dei colleghi, a servizio del bene delle persone. Sottolineerei anche la parola servizio, che è un po' démodé, ma molto del nostro lavoro può avere un valore aggiunto se lo viviamo anche come servizio. Come un servizio per il bene delle persone con cui interagisce, evitando il monologo. Una cosa che osservo, ce lo insegnava Platone, monologo non significa che uno parla e gli altri stanno zitti. Può esserci un monologo anche quando 3-4 persone parlano fra di loro. Basta che ognuno non ascolti, pensa a quello che dirà dopo, appena ha finito, lo prendo io in castagna, adesso mi aggancio là, lo faccio fuori in 2 battute. Agire il dialogo in questo modo, secondo me, è un impegno per l'insegnante di religione, di tutti gli insegnanti, un po' di più, forse, per quello di religione. Ne consegue una responsabilità grande del docente di religione. E mi sono chiesto 3 esempi che mi vengono
dal mio vissuto e anche dal mio punto di osservazione, che ripeto, magari non tiene conto della complessità del mondo scolastico, dalla scuola dell'infanzia alle superiori, licei tecnici professionali. 3 esempi che secondo me chiamano in causa la responsabilità del docente RC. Essere primo esempio, nella progettualità dell'istituto, esserci proprio, non subirla, osservarla dall'esterno, nei singoli progetti, in quelli almeno per i quali decide di spendersi, e nella visione che caratterizza l'istituto, visione tra virgolette. Penso al POF. In tantissime scuole superiori c'è il riordino dei licei, degli istituti, c'è la legge, la cosiddetta riforma Gelmini, pone un ripensamento, una revisione del POF. Un esempio di responsabilità del docente è quello di essere in questa progettualità fondamentale per una scuola. Altro esempio, contribuire a determinare le azioni di una didattica finalizzata allo sviluppo integrale delle potenzialità delle persone. Mi riferisco proprio al quotidiano del nostro lavoro. L'insegnante di religione cattolica, come gli altri, forse un po' di più, deve cercare di far girare la sua creatività di educatore per trovare le azioni migliori, le strategie più efficaci, per tirar fuori le potenzialità dei nostri ragazzi studenti, che sono infinite, e a partire da quelli che hanno più difficoltà. Terzo esempio, pesare, uso questa parola non a caso, nella valutazione. È un momento, soprattutto nella scuola superiore, ma credo, non credo, certamente in tutti i gradi di istruzione è un lavoro fondamentale, pesare nella valutazione, arricchire con il suo specifico punto di vista la decisione del consiglio di classe. Pesare vuol dire non far mancare il proprio contributo. Dall'intervento che mi ha preceduto si è colto in un certo momento, ma sì, tanto non c'è il voto, non c'è l'esame, però c'è una valutazione che è al di là del voto, è essa stessa formativa, non è l'esame, ma incide nel percorso di crescita di ogni studente. Non può mancare, secondo me non deve, soprattutto per legge, il contributo dell'insegnante IRC. Qui deluderò Don Domenico probabilmente, che mi aveva detto di dire luci e ombre. Io credo che le luci e le ombre dell'insegnamento della religione cattolica ognuno le può ricavare da sé. Io offro come mio contributo questo modello che ho cercato di tratteggiare e credo che questo lo aggiungo per la mia esperienza, credo di aver ricevuto molto in termini di far crescere la comunità scolastica in quelle in cui ho avuto modo di lavorare, di aver ricevuto molto dal contributo di docenti di religione cattolica in questi settori che ho esemplificato, e anche per il ruolo strategico e trasversale che hanno avuto. Concludo, la scuola italiana può vivere senza l'insegnamento della religione, ma sarebbe certamente più povera e meno capace di rispondere alla domanda di formazione sempre più complessa che viene dalle famiglie, dagli studenti,
studenti, dai bambini, dai ragazzi. Grazie della vostra attenzione. Adesso sentiamo l'insegnante della primaria, la Bruna Breviglia. Allora, intanto devo fare un'introduzione. La mia esperienza è comune a molti di noi, perciò spesso userò il plurale perché penso di dare voce a molti dei presenti. Bisogna innanzitutto fare una precisazione. Nella scuola dell'infanzia e nella scuola primaria non c'è una vera e propria cattedra di religione cattolica come nella secondaria, ma lo specialista entra nelle classi dove l'insegnante titolare non ha dato la sua disponibilità a tale insegnamento, e ciò accade per i più svariati motivi. Spesso, ho constatato, viene lasciato a noi specialisti perché ci viene riconosciuta una competenza specifica che ci deriva dagli studi teologici fatti anche presso l'Istituto Superiore di Scienze Religiose, e in virtù di questi studi teologici appunto ci viene lasciata la possibilità di inserirci nelle classi. Siamo inseriti nella scuola su proposta dell'ordinario diocesano in base alle idoneità che ci viene data dal vescovo e nominati dalla scuola, perciò abbiamo questi due referenti, la scuola e il vescovo. Alla Chiesa, e quindi abbiamo sempre tenuto una doppia fedeltà a questi due referenti. Alla Chiesa, che postula la conoscenza approfondita delle indicazioni didattiche previste dall'intesa, ci propone degli aggiornamenti specifici ogni anno proprio per approfondire e tenere viva la nostra preparazione in senso teologico, e in più ci richiede uno stile di vita che sia anche consono ai valori cristiani di cui diventiamo anche testimoni. La scuola, con l'insegnamento della religione nel quadro della formazione integrale dell'individuo e dell'uomo della persona, sottolinea la valenza culturale e formativa di tale insegnamento, e perciò diventa un insegnamento che ha una visione specifica e allo stesso tempo interdisciplinare. Tutti noi, quando proponiamo le nostre unità didattiche, abbiamo sempre di vista, prendiamo sempre in considerazione anche le altre materie di insegnamento e cerchiamo i famosi agganci, e quindi operiamo anche in stretta collaborazione con i vari team docenti con cui veniamo a contatto. Nella proposta dei vari progetti di RC che noi proponiamo nel POF, e che sono sì specifici per la religione cattolica, ma anche qui si allargano alla collaborazione di tanti docenti che fanno parte della scuola. Inoltre la fedeltà alla scuola si esplica anche nel seguire gli aggiornamenti che noi tutti seguiamo proposti dai vari istituti in quali lavoriamo. Ecco che allora l'insegnante di religione cattolica non partecipa solo ai suoi insegnamenti e ai suoi corsi di aggiornamento specifici, ma si inserisce nel discorso LIM, nel discorso, nei vari discorsi che vengono proposti, gli aggiornamenti che vengono proposti dalla scuola. Inoltre noi siamo sempre inseriti anche a vari livelli nell'istituto in cui lavoriamo, chi con funzioni strumentali, chi ricoprendo ruoli di vario tipo, e questo ci rende visibili e fa sì che anche la nostra disciplina sia visibile e abbia una sua collocazione e assuma anche una certa dignità. Tutto questo si esplica nel quotidiano, nella nostra azione con i ragazzi, con i colleghi e anche con i genitori. Tutti noi cerchiamo di far conoscere, di far sperimentare i contenuti propri della religione cattolica attraverso anche quel mettersi in situazione. Abbiamo una fascia di età, la nostra è quella dei piccoli, diciamo, confrontata con quella delle superiori e delle medie, che ci porta proprio a dover ritradurre, a dover trovare un approccio che sia il più possibile significativo e che susciti quella ricerca di senso, che susciti quella curiosità, quella voglia di capire che i nostri ragazzi cercano. E attraverso questa attività quotidiana fatta di mille cose che possono essere appunto le attività che organizziamo, il fare continuo che c'è nella scuola, con le più diverse strategie metodologiche, i lavori a coppie, i lavori a gruppo, il cooperative learning,
tantissime metodologie che noi applichiamo costantemente, noi arriviamo anche a quello che è un rapporto diverso con le famiglie che in molti casi ci scoprono come persone diverse. Tante volte ci è capitato, penso che sia un'esperienza comune, di genitori che durante i colloqui ci dicono: ma noi ci aspettavamo una cosa e invece abbiamo scoperto che era una cosa diversa. Addirittura mi è capitato un anno, c'erano i genitori che mi dicono: ma ho visto il quaderno di religione e ho scoperto che è tutto diverso dal catechismo. Bene, a fine anno è una bella consolazione, insomma. E poi anche il fatto che attraverso il lavoro che facciamo con i ragazzi, certe volte anche i genitori imparano cose nuove, ce lo dicono: ma non sapevamo, effettivamente questi contenuti ci erano un po' sconosciuti, e questa è una grande soddisfazione. Il rapporto con i colleghi è fondamentale, perché noi lavoriamo in team, lavoriamo con tanti team, e questo ci porta ogni giorno a doverci confrontare in maniera positiva con i colleghi, con i quali elaboriamo un progetto educativo specifico per quella classe. E anche con i colleghi ci sono rapporti fatti di stima, di rispetto reciproco, almeno questo è quello che noi constatiamo nella maggioranza dei casi. È quello di riconoscimento di una nostra professionalità, che è fatta proprio di studio, di lavoro, di lavoro insieme, più che altro. È evidente che in questo lavoro noi possiamo incontrare delle difficoltà, in parte perché lavoriamo con tanti bambini, come diceva anche il preside, in parte perché abbiamo tanti genitori, le classi, ci sono ancora alcuni di noi per esempio che sono su tanti plessi, 3-4 plessi, non è facile, magari con istituti diversi, quindi dover seguire anche le riunioni di diversi istituti. Però certamente questo è anche una sfida, è un continuo stimolo per noi a cercare di dare sempre il meglio di noi stessi, a cercare di essere sempre, tra virgolette, all'altezza della situazione e di offrire sempre il meglio, sempre opportunità nuove ai nostri ragazzi, ai nostri bambini, per poter concretamente sperimentare quello che noi proponiamo. Concludendo potrei dire, a me piace tantissimo insegnare la religione, ma penso che piace a ognuno di noi. Ci piace perché abbiamo scoperto quel qualcosa in più, quella capacità di potersi agganciare ai più vari argomenti, proponendoli in maniera sempre nuova e creativa e facendo scoprire e scoprendo insieme ai nostri alunni i lati nuovi che ci possono essere in questa materia, anche andando a studiare le fonti, andando a studiare i documenti più importanti, andando a studiare quelli che sono i valori proposti dal cristianesimo e dal cattolicesimo, ci scopriamo sempre un qualcosa di diverso. Grazie. E ora sentiamo la voce della seconda anche di secondo grado di esperienza di Francesco. Sì, buonasera a tutti. Anch'io devo fare una premessa duplice. Penso che qui al mio posto potrebbe esserci benissimo qualche altra persona. Non lo dico per scappare via dalla responsabilità, ma perché è un pensiero vero mio, cioè che molti dei presenti, che parte conosco, hanno davvero un'esperienza, una competenza di vita e di insegnamento per i quali ho davvero grande stima e ammirazione. E io invece parlerò al personale, nel senso che quando ho visto la parola relatore ho preso paura. In realtà io relaziono di me stesso, del mio modo di pormi e di affrontare questo lavoro, anche se poi penso che molti potrebbero trovarsi. Dunque, come vivo personalmente il fatto di avere una materia che non è una materia nel senso tradizionale? Anche a me piace precisare che la cosa di cui mi occupo è una materia molto bella, per le profondità che offre e per quello che consente a me stesso, insomma, di scoprire e di approfondire ogni giorno. Però io voglio ridefinire un attimo l'oggetto e i rapporti. L'oggetto innanzitutto. Certo che è l'insegnamento della religione cattolica, quello di cui mi occupo,
ma non è una materia che posso semplicemente insegnare. Io tendo a pensare che è una materia su cui posso lavorare e con cui posso lavorare, nel senso che per me diventa un mezzo, non è semplicemente la cosa che insegno, è un mezzo che mi consente di aiutare i ragazzi nella loro crescita personale. Lo scopo finale è la crescita della persona che ho davanti, non l'insegnamento del contenuto. E forse questo potrebbe essere il motivo per cui magari forse non mi stancherò di fare questo lavoro, dovendo, se va bene, farlo con ancora più lungo tempo, che è la speranza e il bello del vedere le persone che crescono. Alle volte sono dei miracoli, insomma, certe cose. E poi definiscono anche i rapporti, in che senso? Come è certo che insegno la religione cattolica, è altrettanto certo che sono un insegnante, però mi consolavo molto le prospettive enunciate poco fa, non mi sento l'insegnante che dispone del sapere, ma piuttosto una persona più adulta che cerca di aprire a questi ragazzi le porte della conoscenza, del sapere dentro il quale io stesso vivo, di cui io stesso in qualche modo mi nutro. E questo è proprio vero, lo sperimento spesso, perché l'insegnamento di questa materia è talmente legato al senso profondo delle cose, a volte della realtà, che si arriva ad una soglia oltre la quale non sei più l'insegnante, ma diventi tu stesso uno che cerca. Sei più avanti dei ragazzi, però ti sposti e metti al centro il sapere, la conoscenza, l'esperienza. È ovvio che ci sono delle criticità in questo, però sono già state dette, io andrei avanti. Piuttosto, ecco, come vivo questa doppia appartenenza. Da una parte l'aspetto ecclesiale, dall'altra quello civile, diciamo. Rispetto al primo è evidente che mi è richiesta una coerenza di pensiero che devo manifestare nei fatti, nell'insegnamento, che poi non vuol mica dire un allineamento acritico a tutte le posizioni, la scuola è anche un laboratorio dove si discute, insomma. I ragazzi questo lo colgono, insomma, lo vedono. Tante volte è così, insomma, il mondo non è più monolitico come forse, ma ho dubbi anche su questo, che potesse essere una volta. I ragazzi ricevono un sacco di stimoli, insomma non si può essere, diciamo, rigidi. Bisogna andare a pescare da dove loro sono e poi incontrarli lì e portarli su una prospettiva nuova. E quindi in questo ci vuole davvero elasticità, ci vuole creatività, ma allo stesso tempo anche la consapevolezza di ciò che si deve insegnare. Io personalmente devo dire che rispetto a ciò che è l'idoneità non mi sento, non subisco una forma di controllo, nel senso che il vescovo e chi per lui, insomma, hanno conosciuto questa idoneità e io mi impegno, insomma, per essere coerente, però sento più che altro la fiducia, in questo, anche se poi ci timbrano i cartellini per le ore di aggiornamento, però questa insomma, sorvoliamo queste cose. L'aggiornamento lo sapete benissimo anche voi, uno lo fa molto per se stesso e lo fa forse di più di queste ore, di questi crediti che ci vengono chiesti. E però è anche una coerenza di vita oltre che di pensiero, perché testimoni lo siamo, non c'è storia, lo siamo perché a me pare che spesso ce lo chiedano. Ce lo chiedono espressamente o anche in modo inespresso, ma se lo attendono da noi una coerenza tra quello che diciamo e quello che poi viviamo. Per quel che riguarda invece l'aspetto civile, certo condividiamo con altri colleghi questo lavoro, questo servizio, appunto, e ci è richiesta l'adeguata preparazione professionale, come tutti gli altri nostri colleghi.
alla domanda se percepisco anch'io il valore culturale dell'insegnamento della religione cattolica, anche per me persiste il pregiudizio confessionale fortissimo, e ogni anno si lavora su questo per smantellarlo, per riportare l'ore di religione alla sua valenza culturale. I ragazzi la percepiscono più come una materia di interesse che di studio vero e proprio, anche questo è già stato detto. E comunque, qua concludo, un contenuto viene offerto. A volte si pensa che cosa insegna San Giovanni, ma non un po' di tutto. No, insegna e dà dei contenuti che hanno uno spunto biblico, uno spunto storico, uno spunto teologico, etico, insomma. Però non è tanto la quantità che viene offerta, è la qualità. A volte il contenuto giusto può essere anche una frase, una citazione, che però smuove i ragazzi, li mette in crisi nel senso buono ed etimologico della parola, cioè li porta ad un cambiamento del pensamento, li porta magari a vedere in modo un po' diverso i fatti della storia, una storia connotata dalla presenza del cristianesimo cattolico, e forse li porta a vedere anche un po' ciò che sta oltre la storia. Questa sarebbe una speranza ulteriore, insomma, quella che gli offriamo, una prospettiva che vada al di là del soffitto, insomma. Con questo discorso così escatologico mi chiudo in gloria. Ringraziamo anche all'orario di testimonianza del preside Carrazzolo, degli insegnanti breviglieri e zenari, e concludiamo qui il nostro incontro. Credo che sia stato arricchente perché è servito a presentare, ma a ricordarsi la dignità dell'insegnamento della religione nella scuola e il riconoscimento appunto anche in uno stato laico di questo insegnamento.